Ah, mi sento ancora tutta iassi, iassi, mi sento questo abbastato da bacio! Ah, la sento fu che faccia approcci tutto l'ucchio! Questa è proprio la cede, madonna! Puoi sempre che a tutti i giorni la stessa storia, a cretancene ben gloria, anche un giardino bello! Chiede, chiede, fedele! Tanta creda, con du stop e du fighe, che cazzo di fracca! Perché per esse, mai esse tanto normale! Che vedi che avete ragione, quando vedi che trovi i papuzzi, cattrizi, in della chiesa! Da buona cara, buona femminita! Tanto verrà rispettuta, quando io, madonna! Ma io so so febbre, quando è verduio, di essere sempre l'era! E io vedi che ho vedi che a venire, vedi che a venire, vedi che a venire tutti noi! Ma madonna! Ma che ha fè! Ha sognato un figlio, che quando avessero il tuo corteone, che aveva capito la mano, che mi piace la mano, che vive la mamma! Che fanno? Parla, parla, e rirono, rirono come dei scemi! Ma che t'enve, d'allora, vuoi dire che cattriano! I fazzurmi chiedere a chi che gli urna, perché io se mi cacchiamo i peroi di due, perché mi sono sofferto, madonna, se mi stico in me che mi chiede, mi stacca la macchina, no, ma io non posso siedere, non sa che se, io stico troppo male, io, io manca a vedere il picchino pochino, madonna, santa, eh, le due un pochino, questa braccia andiamo, e sto visto, io ho pensato cosa fanno, spero che io non fai un pochino, perché? Perché io mi manca a vedere la mia vita che fai un pochino, a me, a me quello che hai, a sì, sì ma, Io ho capito che ho bisogno di un tranquillante. Prendi una bella compressa di Sanax. Questo è il Sanax. Se è in un modo meglio del lezzo, dall'acqua fresca, è molto interessante. Fiamolo perché? Questa è la carta. Perché non sta bene? Già mi sento vecchia. Mamma mia, è istantanea le fette. C'è un luogo proprio in questa situazione a me. E perché io non faccio il chiodo, Anzi. Perché ora, c'è un po' di studi che c'è da mare, madame Durt, con questa telenovela infinita dei veleni. Perché lui dice che io sono paccia, paccia. Dice questo lui. Che io praticamente devo andare in un sanatorio. e io, mamma mia, non c'è un pazzo che ho. Per ragione che a posto è proprio quello che ha scoperto. Ha scoperto un fette spalette. Sì, perché ha scoperto. Quello che ha fatto nella coppa da qua fino a praticamente dopo la nord. Ma credete sempre che il fatto che ha farsi. E ho fatto solo che a mare, ma non è che ha un'intera di più nemmeno con la penna della capa. O stesso, dice che io sono fatto scema questo fatto. No. Ma io veramente. Io? Se questo è un tempo andato tutto. Perché io non mi ho chiesto messi i video, sempre dalle scene. Perché? E che faccio? Vengo a tribunale perché ho chiesto di voce. E se questo non mi ha mai detto voce. Io? Faccio l'altro fatto ancora. Magari, per l'uno. A costa. Ah, ma io mi piace il palazzo nel cuore. C'è lì fa sapere ma anche io non ho scritto del piano. Ma per te voler. Così mi vuoi fare niente. No. No, no, no. Non ci ho fatto niente. Perché io? Io sono nata. Io la sento. La sento proprio che mi ha preso tutta quella. E poi? Adesso c'è un altro fatto. Io mi sono stufata. Io sono stata una stupata. Perché mi sono andata qui e sono crescita. E mi sono venuta. Quattro anni fa. E ho visto questo bel poliziotto. Mi sono amore. E che hai fatto? Sono scappata da casa. Perché non volevo le scene. Così avevo un figlio di pezzini. Padre me. Io avevo preso irrespettabile. E certo. Il papà lavorava nella banca. Mentre lui era figlio di pesciaioli. E anche se. E mi sono andata. Poi andata. Poi andata. Mi sono andata. Mi sono scappata. E poi. Mi sono riuscita. E poi. E sì. Perché poi. Sono arrivata sotto. Di figli. E io. Non ho più potuto fare tutto quello che ho voluto. Perché. Io volevo. Un futuro diverso. Un futuro di gloria. E invece. Questi dimarlocchi. Sono state russate a fare. A povera casalinga. E poi. Ma che farsi. Mi traccio come una masca. Mi metti. I scarpe. Mi tracchi. Magari. Una bella. Sottile. Ma questa. Ho un bel vestito corto. E faccio la pepe. Per sentire. Un po' che chiude. Solo. Vedi. Da. Sottile. E poi. E poi. No. Io. Non c'ho fatta. Perché. Crescente. Da. Quello. Quello. Di mattina. Che. Dice. Dice. E. Già. E ci fanno il bel vestito. Perché. Per lei. Sono loco. Ma che stupido. E. Pazzo. Che hanno potuto il credito che. E hanno potuto il tutto col cavolo loro. Che. Quello. Dobbiamo andare a stare. Da. E. Quello. E. Ci vede. Dover. E. Quello. Che. Strattito. Che. Che. Molto. È. Che. Che. È. Che. Che. e mi fai perdere praticamente tutta roba perché non trovo più un caffè, un bel, i biscotti costo tre e dalla macchina quando io non c'erco in casa e mi rompono tutti i fatti e mi rimamono come Paris perché ora penso che ha sempre feste pace a me ma non è sempre la sua fatti perché a me mi scelgo di fare feste pace perché sono anche sempre da bucare altro fatti eh, non c'è una zecchia vedete che pozza, madonna, maledetto io vedete che ho passato le sasperazioni queste puttà con un caffè a testa che sa qua con il mare che mi stava no, io gli ho proprio un po' di acqua perché non c'è una zecchia oh, finalmente, mi sono rinfrescata un buco mamma mia, e che ha già fatto? no, eh, questo dice che io anche l'opso colgo ma che ha proprio di acqua perché io dico del numero che ha chiesto di scampare ma chi c'è freddo con l'ustrice a Cerville? ma io non c'è una zecchia perché dà una coda ci mi è strumento, santo la faccio vedere anche chi fa cattere perché la madre è giù fatta io non ho bisogno di nessuno io sto bene, sono sana so tutta l'arte perché c'è una faiacure cucerpille ma che cadene perché so tutto quando faccio grazie grazie